È certamente stata una sera dei miracoli che Lucio Dalla, se fosse ancora tra di noi, credente com'era, avrebbe testimoniato. Il concerto, tenutosi sabato al Palaforum Bellavia, omaggio a Lucio Dalla, è stato veramente prodigioso, dinamico ed impatto. La potente e incisiva voce di Lorenzo Campani e una band di musicisti d'eccezione hanno personalizzato le esibizioni e coinvolto in maniera piacevolissima la folta platea. Una musica caratterizzata da numerosi e graditi arrangiamenti curatissimi, con forti e ben bilanciate influenze rock marcate e volute. Lucio Dalla stesso, pur essendo un jazzista di formazione, ha avuto fasi molto vicine al pop rock, ma che nello specifico sono frutto della esperienza che Lorenzo Campani ha maturato anche attraverso collaborazioni con icone del rock italiano come Vasco Rossi e Ligabue e che hanno determinato delle sonorità in cui a tratti si sentivano proprio le note dei due più grandi rocker italiani, con chitarristi come Marco Locatelli e Ivan Geronazzo che hanno mostrato le medesime abilità di Capitan Fede e Poggi Bollini e una band che con equilibrio e temperamento, nonché tanta creatività, ha ripercorso le più belle e conosciute canzoni di Dalla, ma anche quelle meno note, da 4 marzo 1943 a Caruso, con una chiusura sulle note di Attenti al lupo che ha trascinato il pubblico in canti e balli. Commozione in sala quando Lorenzo Campani ha intonato Il cielo in una stanza di Gino Paoli, augurandogli buon eterno viaggio, e ancora platea, piacevolmente stupita ad ascoltare Il gigante e la bambina e Occhi di ragazza di Gianni Morandi, proposte perché entrambe musicate da Dalla. Non è stato solo un concerto, ma un rito collettivo, una serata in cui sembrava quasi di vederlo ancora lì, quell'angelo disteso sulla città, perché in fondo la musica serve a questo, ricordarci che con una cover del genere, almeno per una notte, tutto è possibile. Un plauso anche questa volta va al patron del Palaforum, Enzo Bellavia, capace di realizzare con capacità, autonomia e rischio imprenditoriale eventi che coinvolgono il grande pubblico e diffondono una delle pochissime vere immagini positive della nostra città. Prima di essere ammazzato, fucile di risposta nella stanza sul bordo, con l'unico vestito ogni giorno ricordo. E benché non sapesse il nome e neppure il paese, m'aspettò come un dono d'amore fino dal primo mese. Compì 13 anni, le strofe di taverna le cantò la mia nonna, e stringendomi al petto che sapeva giocava a fare la donna. Per gioco, forse per amore, e mi volle chiamare come nostro Signore. Nella sua breve vita ricordo più grosso, e tutto in questo nome che io mi porto addosso.